4, 3, 2, 1, vai, sinistra 3, più, per, destra 3, più, 30, destra 5, più, in tornante sinistra o no? 50 destri, tornante destra o no? 30 destri, sì, sinistra 3, più, per sì, destra 4, meno, corta, con, accenno sinistro e destro e sinistra 3, meno, 30, sinistra 2, più, sporca, per no, sinistra 2, più, più, 100 destri, no, destra 2, apre, 70, 70, accenno destro, in sinistra 2, apre 4, sì, apre 4, sì, con, destra 3, apre, 100, Vai, accenno destro, in sinistra 3, più, apre 5, in no, destra 4, corta, 30, vai, vai, sinistra 4, sporca, vai, sinistra 3, apre, sudosso, 50, sinistri, vai, In destra 4, meno, sporco, 30, sinistra 3, apre, 20, all'albero, destra 4, 150, dosso e inversione, destra 1, 30, avvista, destra 5, più, lunga, in sinistra, e destra 5, meno, corta, vai, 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 sinistra 4, sporca, 30, no, destra 3, meno, 20, sinistra 4, più, per destra 6, 50, dosso, accenno destro, 20, al palo, attenzione, destra 4, colpo, molto sporco, per sinistra 5, 30, no, destra 3, meno, alla pianta, per sinistra 3, più, apre, alla casa, 30, no, bivio, sinistra, e destra, 70, sinistra 2, più, no, 150, vista, destra 2, più, destra 2, più, 70, 70, sinistra 2, apre, 150, agli alberi, destra 2, più, no, apre, no, apre, 50, sinistra 3, lunga, apre, e stringe, rotta, persì, sinistra 3, più, sporca, 20, sinistra 4, meno, e destra 4, corta, e destra 3, corta, 30, destra 3, 60, a vista, destra 4, corta, sinistra 4, corta, 20, sinistra 4, meno, corta, in tieni, destra, e sinistra 3, chiude 3, rarrei, 100, cento a vista, vai, tipo, vai, giusto, destra 3, chiude, sinistra 4, più, lunga, fino al dosso, in destra 3, con sinistra 4, corta, con destra 3, tieni, 20, no, sinistra, e l'inversione destra, 70, sinistra, e destra 6, 50, sinistra 5, meno alle canne, con l'acceno destro, in, no, destra 3, con sinistra, e destra 5, meno, corta, 50, destra 5, spalto, sinistra 4, con l'acceno destro, corto, 30, destra 4, sinistra 3, più, più, lunga, lunga, destra 3, meno, corta, sporca, con sinistra 4, media, in destra 3, meno, meno, persino, persino, sinistra 4, più, più, tieni, chiude 3, alla casa, arren, in, sinistra 2, meno, gira, 20, no, destra 3, più, sporca, 40, no, destra 3, in, sì, sinistra 3, sporca, e no, tornante a destra, apre 4, in, sì, in, sì, sporca, tornante a sinistra 2, 10, no, destra 3, 100 a vista, 100 a vista, attenzione, alla casa, sinistra 3, meno, e tornante a destra, 70 a vista, accenno destro, e tornante a sinistra, sporco, per destra 4, più, 100 sinistri, destra 5, tieni, in, arren, sinistra 4, meno, corta, chiude 3, meno, 20, 20, tornante a destra, 100 a vista, attenzione, alla casa, sinistra 3, meno, lascia, 50, sinistra 2, lunga gira, chiude, sì, 30, destra 4, più, più, apre 5, meno, no, 50, destra 3, meno, meno, lunga, gira, apre 4, con sinistra 4, meno, chiude 3, meno, no, 50, destra 4, meno, due tempi, per accenno sinistro, e destro, e sinistro, 50, attenzione, destra 4, meno, sporco, e tornante a sinistro, 20, destra 4, sporco, fine,